La Feldi Eboli si riprende la vetta della classifica prima della sosta per la nazionale. Successo sul Pesaro e sorpasso al Napoli che arriva a 19 partite utili consecutive, ma è fermato in casa al solito ottimo Pomezia. Il Sala Consilina resiste fino a 4 minuti dal termine ad una meta Catania che si tiene stretto il terzo posto. Dietro le Cositi prima si fa rimontare e poi strappa una preziosa vittoria a Orte, fermando la striscia positiva del team di Monsignori. Tutto facile per la Roma nello Sky Match contro una Sandro Abate falcidiata da tantissime assenze. L'L84 torna a macinare vittorie e lo fa in casa contro il Petrarca. La Came conquista un successo prezioso con il Benevento, d'oro quello della Pirossigeno Cosenza, targato i Bagnes nel match salvezza contro il Manfredonia. In classifica Feldi Eboli 45, Napoli Fuz 44, Meta Catania 43, Roma 1927 così di Genzano 41, L84 Torino 38, Fortitudo Pomezia 35, Sandro Abate 31, Came Treviso 26, Active Network 24, Sala Consina 22, Minumita di Petrarca 19, Pirossigeno Cosenza 17, Ital Service Pesaro 16, Vittorano Dragstore Manfredonia 15, GG Teamwear Benevento 9 punti. Queste le sfide del prossimo turno dopo la sosta: Ital Service Pesaro Came Treviso, Sandro Abate Torino, Benevento Meta Catania su Vivo Azzurro TV e Cositi Napoli, Petrarca Manfredonia, Cosenza Feldi Eboli, Pomezia Roma e su Sky Sport Sala Consilina Active Network. Dentro verso Barra, lontano Tony Landella, ma insiste la Feldi. Tiago Lemos dentro la Barra, ha preso bene posizione e la mette dentro Federico Barra. Attenzione intanto a Caruso dentro per Vincenzo Caponigro, arriva il raddoppio. Barrichello invece va dentro, Saponara la mette dentro, Calderoli si accentra, tocca per Venanzio, dentro Caruso, Venanzio, il gol del 5. Calderolli, Pedro Espindola, calcia con il destro, Pedro Espindola, ancora Ital Service ad attaccare, chiuso Barrichello da Tiago Lemos che si invola verso la porta, Tiago Lemos, palla in bocca d'angolo e 5-1 Feldi Eboli. Bolo fermato, la rimessa a tre, attenzione, no, non finisce, palloni fallo laterale, allora arriva il gol da parte della Pomezia che la sblocca così con Bueno per l'1-0, parte Guillermao, il destro sotto la traversa per il pareggio degli azzurri. Corruto Bolo rischia qui col palleggio il Napoli e trova il gol il Pomezia con Gattarelli che sfrutta questa indecisione del Napoli. De Luca, Pelezigno calcia col destro, Pelezigno dal nulla si inventa questo gol. Sempre in campo Vidal che col sinistro buca tutti, ancora lui e arriva puntualmente, ancora Musumeci che se ne va via, apre per Podda, Michelino Podda, piedino vellutato il suo sinistro, apre un'autostrada, Gianluca, Giovanni Pulvirenti dentro, Gianluca, la Meta Catania triplica, ancora Del Mestre, c'è il gol di Edelstein che in traiettoria riapre la partita. Musumeci centrale, Podda, Fiuzza, Bocao, l'ha messa dentro, chiude Gianluca, tocco d'esterno perfetto, chirurgico, la chiude così. Però per dire che molto spesso attenzione al pallone regalato da Massimo Abate a Rodolfo Fortino, fischio e parte, spiazza Vitiello e la Roma raddoppia. Troppo generoso, poteva anche andare lui stesso. E qui Fortino per il 3-0 e la doppietta personale del nostro panorama. A lui, diciamo, e alla sua famiglia le condoglianze, mentre arriva la tripletta di Fortino. Cose difficilmente allenabili, però Borolo nel frattempo, bellissima giocata, lui sì che sta studiando da Fortino come pivot. Su palla iniziale è cambiato, mentre arriva una sassata, scusa Marco, di Marcelinho, ma la cronaca ci scavalca. Di Eugenio, taglio di Fortino,
esce Marcelinho che l'alza proprio per Robocop, gol a colori della Roma, ha segnato Rodolfo Fortino, sono 4 per lui, chiuso anzitempo la pratica, mentre arriva il 7-1, la palla, Ercolessi che prova a spingere, allarga per Isgro sul secondo palo, arriva dopo una deviazione nuovamente Marcelinho. Fortitudo, Bonezia si sono messi. Mentre arriva il gol di Faiola, lo ha sfiorato poco prima, stavolta lo trova, primo gol in Serie A per il numero 11, direzione La Valletta. Mentre arriva il gol di Fortino, quinto gol personale. Abbassando la linea difensiva, ovviamente. Mentre arriva il gol di Pina, assist di Faiola. Veramente importanti dal punto di vista. Arriva l'autorete di Botta, c'è una bellissima giocata di Isgro che poi trova il modo di andare da Seferi 2 volte, Botta salva sulla riga, 3 volte Seferi, alla fine arriva il gol del 17 a 2,5 dell'intervallo, fa 11. Ancora Lepadatu, tutto regolare, riparte Fantasele, se ne va Fantasele, pallone per Lara, arriva l'1-0. Serva all'indietro per Nem, apertura a sinistra verso Fantasele, sfida Caverzan, Fantasele, un gol pazzesco, strano anche più forte visti i tanti punti di distacco. Lepadatu fa 2-1 a 2:20 da giocare, tiro cross, Lepadatu, pallone che mantenuto Hamza, Cesaroni, Caverzan, 2-2, il calcio a 5 è illogico. Nem da borda, pallone in mezzo e arriva lo sfortunato 3-2 dell'Eco City. Raguso in verticale, bene col sinistro, Coco per Braga, solo Braga, momento d'oro per Lucas Braga. Venusico 3 contro 2, possibile per l'84, Murillo perde il passo, sempre Murillo mette dentro, trovando il raddoppio dell'L84. Paolo, chiaramente anche Luca ci prova, Felipe Mello da fuori, bomba di sinistro a spaccare la porta, palla sopra verso Victor Mello, spacca la porta, gol bellissimo per il pareggio del Binum Italy Petrarca. Alla centrale Braga, prova a girarsi Braga, lascia lì bene Pertuli, cambiato per liberare Raguso, calcia Raguso, Mattia Raguso a rimettere avanti l'84, pallone riesce bene di testa, Cuzzolino solo con Feverati, Cuzzolino lascia lì per Murillo, fa tutto benissimo Braga, lascia lì per Cuzzolino, passa Cuzzolino fino in fondo per Rescia, tocco perfetto di Maxi Rescia, sempre l'asse argentino. Squadra di Benevento, un ottimo pallone, attenzione Sacon e l'autorete su questo tiro di Sacon, ancora Del Gaudio, palla per Azzoni, Azzoni parte il tiro a rete, Azzoni con questa combinazione si libera bene e la rete al volo, il mancino vincente di Lolo Suazo. La difesa avversaria con questi continui cambi di gioco, ecco qui il pallone filtrante per Valex, vincente questo movimento ottimo da Fior, cerca di allargare le maglie, attenzione la rete, il gioco, il possesso di palla, attenzione Valex ha l'opportunità di portare sul 4-2, Valex, il tiro alla rete, in contropiede a porta sguarnita col portiere di movimento. Giappa, vediamo se tira la palla e va in rete e Giappa va a portare a quota 13 le sue marcature. Si muove Gelver, ne è entrato, stesso fa Giannatasio, palla dalle parti di Canale, c'è l'autogol di Del Ferraro, lancio errato e allora bella palla in aria e poi il tentativo per il tap-in da parte di Pedrigno, ancora l'Iberico apre per Barbieri, tunnel a Matteus, Barbieri, ma che gol ha fatto, Dio Barbieri per i padroni di casa.
Cabeza si gira, si allunga la maglietta di Lucio e mette a segno un'altra rete stupenda. Cabeza, quella del 2-2, fermato però da Pedrinho. Cabeza, tiro a giro di Cabeza, quello che vale il primo vantaggio di giornata del Cosenza. Dopo il time out chiamato da Ibanez, Restaino, palla che termina sul palo e poi Trentin sotto porta, fa 4-2. Pirossigeno Cosenza contro il Pirossigeno Cosenza. Attenzione, Trentin recupera palla, la intercetta, il tiro e la rete di Trentin, doppietta personale per lui.